Stiamo inaugurando un nuovo nido nell'ambito del programma di investimento di fondi nazionali ed europei sullo 03, sui nidi, sui più piccoli. Oggi facciamo una cosa doppiamente importante. Da un lato inauguriamo un nido in un quartiere, Le Fontanelle alla Sanità, che ne era totalmente privo, e quindi diamo un'aspettativa, una speranza, una possibilità di inserimento ai bambini più piccoli di un quartiere noto sempre per altri fatti che non voglio neanche citare. E in più lo intitoliamo ad una grandissima dirigente scolastica di questo territorio con la quale questo progetto fu concepito qualche anno fa, che è venuta a mancare purtroppo per un brutto male, ma che lascia oggi qui impresso il ricordo della propria azione pedagogica educativa. Le ali di Daniela è il nome del nuovo nido comunale in Vico San Nicola alle Fontanelle, nel cuore della sanità. La struttura è intitolata alla memoria di Daniela Salzano, già dirigente scolastica del plesso Lombardi, dove nasce il nido. Era presente la comunità scolastica dell'Istituto Comprensivo, che ha accompagnato e voluto con forza questa struttura per il territorio, che è il secondo polo per l'infanzia dopo il Nido Piazzi, a testimonianza dell'impegno dell'amministrazione comunale nel settore, che nelle diverse municipalità conta ormai 45 nidi e micronidi o sezioni primavera a gestione comunale diretta e 16 nidi a gestione indiretta, mentre sono in via di aggiudicazione o di realizzazione lavori per altri nidi con la rifunzionalizzazione e l'adeguamento di locali di scuole comunali e statali. Un presidio scolastico della formazione e dell'educazione dei più piccoli, un presidio pubblico in un momento così difficile, il comune fino all'ultimo apre asili nido e strutture scolastiche per i più piccoli, lo fa qui oggi nella periferia del centro di Napoli e dedica questa struttura a una grande dirigente scolastica che non c'è più, Daniele Salzano, insieme alla comunità scolastica tutte, le insegnanti, le mamme, il comune, la municipalità. È così che si affronta una crisi, insieme, con lo spirito di squadra.